c'è una città che era felice. Questa città aveva un re e il re s'ammala. Nella stanza della malattia, un lato un re, c'è la regina madre e i due figli, il grande e il piccolo. Il grande è un fango, è cattivo, ha i capelli rossi infatti. Il piccolo è la luce dei nostri occhi, voce di flauto. Il parere del medico è spietato: maestà, c'è picchifare, c'è un punto in cui la medicina si ferma, un punto e chi stocca. State morendo, si muore, si nasce, si vive, si muore, non devo salvare niente. Una cosa potete salvarvi: una penna d'uccello grifone che si trova all'altra banna dell'isola sopra la montagna innevata che sputa fuoco, ma ogni volta che c'è una penna d'uccello grifone in mezzo cala oscuro, quindi maestà, leviamoci mano, state morendo. Addio. Esce dalla stanza e tutti sono un poco tristi, tranne il figlio piccolo. Una penna d'uccello grifone può salvare mio padre? Allora esce dalla stanza della malattia, che è un poco buia, attraversa il lunghissimo corridoio, scende tantissimi gradini del castello, esce dall'altissimo portone e corre di fronte al verdissimo bosco che è di fronte il castello. E corre, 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 sale su Montecuccio, poi scende da Montecuccio, corre, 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 scansa i canineri, corre, attraversa il deserto di sassi, il deserto di sabbia, il deserto di vetri, corre, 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 arriva alle pendici della montagna innevata che sputa fuoco, sprofonda nella neve e continua a correre, corre, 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 arriva alla sommità della montagna innevata che sputa fuoco e non c'è niente e nessuno. Allora, un poco stanchino, il giovane figlio cade a terra, crocifisso a questa vita per le ginocchia, mentre 2 lacrime gli solcano gli occhi. Poi cadono giù e perforano la neve e in quell'attimo di buco di terra, alto, compare in cielo l'uccello grifone. Perché piangi? Perché mi ha bisogno di una tua penna, che se no mio padre muore. Ma tu lo sai che ogni volta che c'è una mia penna cala il buio? Se è come l'ultima foglia si stacca a ottobre dall'albero e prima dello schianto finale abballa ballerina nell'aria, così la penna arriva nel palmo aperto della mano del giovane figlio che appena la accoglie nel suo viso tutto diventa aprile, quando è baciato dal primo sole di primavera. Oh grazie, io ora vado, se no mio padre muore. E stringendo la penna corre, scende giù per la neve, corre, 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 attraversa i deserti, corre, corre, scansa i canineri, corre, corre, sale su Montecuccio, scende da Montecuccio, corre, corre, arriva nel bosco verdissimo di fronte al castello e incontra suo fratello il grande, il cattivo, quello di fango. Un è stato, cosa è care, tutti preoccupati pittia. Guarda cosa ho trovato, una penna d'uccello grifone. Papà è salvo. Fammi la virri, dice fratello grande, che c'è una penna d'uccello grifone che vuole dire che mio padre guarisce, che vuole dire che mio frate unico è quello che fa guarire mio padre, che vuole dire che questo non può significare. E come fosse un fastidio, grappa le irrita e lascia cadere la penna giù a terra. Ma che fa babì, se la penna si perde papà muore. E baciando terra con le ginocchia il giovane figlio raccoglie la penna. In quel momento una sciaca, pietra nera, si trova nelle mani del fratello grande e un attimo dopo la sciaca si abbatte sul cranio del fratello piccolo, ammazzandolo. Di fronte c'è un albero bianco e secco, l'ideale per seppellire qualcuno ai suoi piedi. Il fratello grande seppellisce il fratello piccolo, appare alla terra, aspevero. La penna d'uccello grifone può tornarmi utile. La stringe nelle mani di fango, entra nel castello, trase nella stanza della malattia. Papà, tale che trovavo, tecca, gliela dà. E appena le irrita del re sfiorano la penna d'uccello grifone, immediatamente la malattia vola via dalla finestra, lui guarisce, ma nessuno è felice. Dov'è il figlio piccolo? Luce dei nostri occhi, voce di flauto. La regina madre per il dolore si chiude a doppia mandata nella stanza della solitudine. Il re per lo strazio perde la parola. Il fratello grande è eredita il regno e su Palermo cala il buio di un novembre continuo. Un pecoraro, un giorno ci scappa una pecora dentro un bosco. Masino, dice al cane di Mannara, e quella disgraziata di Lisietta ce l'aveva il biccio appena l'annaglio, ha così tante cagnate che ci passa il prio. Casa nel bosco, Lisetta, fate, non ti faccio niente, fuori, Lisetta, la trova, Lisetta. E vede che la pecora Lisetta sta smanciando dell'erba ai piedi di un albero bianco e secco che ha un unico frutto, un flauto d'osso. Un pecoraro l'occhio li strammò, con futto raccussino la sua vita, mai l'annaghiò. Tutto curioso, subito, dopo che i piedi ci arrivò, e veloce con le mani il frutto lo staccò.
Subito a bocca su poitò, rintra cufiato ci sciusciò, e il flauto d'osso cantò. Pecoraro che in bocca mi tieni, tieneme stritto e non me lascia. Una penna da uccello grifone, frate m'è stato un traditore, e m'ha acciso e m'ha scannato, dintra un bosco m'ha sotterrato. Che devo dire a chi sta qua? Si chiede un pecoraro. Si ricorda che suo cugino è Zampognaro musicista, allora ci corre, ci arriva, ci tuppellì alla porta e tipo le tappetò. Te capisci un settimo se un Zampognaro Flauto Rosso lo pigliò, non strumento musicale era così, mai l'annaghiò. Allora subito a vucca su poitò, tutto curioso, rintra cufiato ci sciusciò, e il flauto d'osso cantò. Zampognaro che in bocca mi tieni, tieneme stritto e non me lascia. Una penna da uccello grifone, frate m'è stato un traditore, e m'ha acciso e m'ha scannato, dintra un bosco m'ha sotterrato. Ecco chi succede io, dice Zampognaro, senza dire né ai né bai, ne esce di casa, corre, arriva al castello, chiede udienza, lo ottiene, arriva di fronte al re, maestà, caccia la soluzione a tutto, facete un socco volite, ma vi prego, maestà, suonate il flauto d'osso. Senza nemmanco tariarlo, il re, il flauto d'osso lo pigliò. A vucca u poitò, senza pensarci, rintra cufiato ci sciusciò, e il flauto d'osso cantò. Papà, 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 tieneme stritto e non me lascia. Una penna da uccello grifone, frate m'è stato un traditore, e m'ha acciso e m'ha scannato, dintra un bosco m'ha sotterrate, e m'ha acciso e m'ha scannato, dintra un bosco m'ha sotterrate. Muto, come solo il dolore sa e deve essere, il re attraversa il castello, entra nella stanza della solitudine, la porta si apre e c'è la regina madre. Tecca suona. La regina madre, senza domandar nulla, il flauto d'osso lo pigliò. Nella bocca di madre lo poitò, rintra con un filin di fiato, ci sciusciò, e il flauto d'osso cantò. Mamma, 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 tieneme stritto e non me lascia. Una penna da uccello grifone, frate m'è stato un traditore, e m'ha acciso e m'ha scannate, rintra un bosco m'ha sotterrate, e m'ha acciso e m'ha scannate, rintra un bosco m'ha sotterrate. Viene fatto chiamare subito frate grande. Che ne sta detto frate Nico? Io non saccio niente. Ah no, suona qua. Un foto grande, un foto rosso lo pigliò. A bucca di fango su poitò, rintra, gufiato cattivo, ci sciusciò, e il flauto d'osso cantò. Frate che a mocca mi tieni, tieneme stritto e non me lascia. Una penna da uccello grifone, tu sei stato un traditore, e m'ha acciso e mai scannato, rintra un bosco mai sotterrato, e m'ha acciso e mai scannato, rintra un bosco mai sotterrato. Un fratello grande me ne ha mandato via in esilio lontano, nell'isola più lontana da dove si trova Palermo. La regina madre si chiude nella stanza della solitudine a tripla mandata per lo strazio e il re perde la parola, e su Palermo rimane il buio di un novembre continuo. Alto in cielo tutto osserva un uccello grifone, una città, le sue ferite, e poi vola via. Rimane tra le mura di Palermo un piccolo flauto d'osso, con una scritta ancora più piccola. Curò, a cura, fai attenzione perché ogni volta che guardi in faccia il buio, anche il buio ti guarda negli occhi.